e allora signori io vi presento ve li presento ad una uno sono quasi tutti i campioni italiani sia a Fiera Cavalli Verona 2009 che il campionato italiano di Rimini per il settore country country western dance ve li presento seconda classificata al campionato italiano classe 46 oltre la nostra Pina la nostra prima classificata 35-45 o no? Sì no 19-34 la nostra Luisa qui abbiamo altri competitori Sebi abbiamo il nostro Alfio Raiti la nostra Manuelina fatevi applaudire a uno a uno voglio un applauso grosso perché sono importantissimi signori questa donna è alta due metri e mezzo ed è la prima classificata 35-45 a Mocamo 46 oltre 35-45 giusto classe A e poi ci abbiamo qui la nostra seconda classificata 19-34 anni la nostra splendida occhi brù che più brù non si può la nostra Franceschina e qua signori ci abbiamo una donna signori pesa oro anzi vale oro quanto pesa e peperoncino quanto è alta prima classificata ai campionati italiani di Rimini 46 e oltre la nostra Giussi il nostro Luca secondo classificato 19-34 anni il nostro Sfarviero scusami primo classificato ho sbagliato signori un altro applauso per il primo classificato ho sbagliato dimentico qualcuno Danielina lei è la nostra cerbiattina perché le fa sempre con gli occhi così e allora la nostra Danielina un applauso e signori un grosso applauso per la nostra altra maestra Tiziana Anastasi grazie io sono Joe e allora noi invitiamo ad entrare ragazzi della rock and roll ci allarghiamo tutti quanti facciamo due pezzi con loro ragazzi della rock and roll ci allarghiamo tutti quanti facciamo due pezzi con loro qui sul palco dopodiché scendiamo sotto e balleremo sotto in piazza insieme a tutti voi perché ora si va a tempo di rock and roll signori vorrei un applauso per questi grandi professionisti Vince Ricciardo e la sua rock and roll bene ciao a tutti ci vediamo dopo country lagria show buonasera a tutti Rosolini allora ringraziamo tantissimo Joe la sua country style e iniziamo subito con uno spettacolo il primo bravo si intitola stop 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 chiva chiva chavo cowboy stretch ha chiva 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 E' un'altra per la country style, Rosolini! No Grazie per la visione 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 Grazie per la visione